E siamo alla terza corsa, un miglio per 3 anni. Sono 7 dietro l'autostart, 1 Garden Victory, 2 Guia di Girifalco, 3 Whiter Win, 4 Greta Mo, 5 Gius Valla, 6 Goldwing Femar, seconda linea, 7 Grace Kelly Matley. I favori sono per Garden Victory, numero 1 Francesco Facci. Partenza veloce Greta Mo che scavalca tutto, cerca di scavalcare anche Garden Victory, operazione che non riesce però, perché Garden Victory rientra bene e costringe l'avversario a sistemarsi in seconda posizione. Più indietro a distanza segue Guia di Girifalco, che si trascina il resto del gruppo. Tanto Garden Victory, una volta al comando, dopo 14,4 per i primi 200, completa il quarto iniziale in 34, sempre tallonato da Greta Mo, che è avvicinato ora da Guia di Girifalco, che cerca di ricongiungersi, l'allieva di Corsa d'Oro al debutto, è ancora però distante dalla testa. E Garden Victory completa in 46,8 i primi 600 metri di gara. Greta Mo in seconda posizione, Guia di Girifalco in terza, più indietro in quarta c'è Gaiter Win, poi Grace Kelly Matley che lascia più indietro Gius Valla e in coda Goldwing Femar. 800 metri in 1,1,7. Tanto il chilometro se n'è andato in 1,17,6, la situazione non cambia, tutti in fila indiana, dalla quinta posizione accenna a muovere Grace Kelly Matley. Nessun altro si fa luce all'esterno, ora allunga però la battistrada, è sempre seguita da Greta Mo e Guia di Girifalco, cerca di andarsene Garden Victory quando siamo sulla curva conclusiva, prende 2 lunghezze di margine a Greta Mo, mentre le altre non sono incisive per il momento. Garden Victory nettamente al comando all'ingresso in retta d'arrivo. Nel finale Garden Victory vince come vuole, si limita a chiudere bene la debuttante di Goccia d'Oro Guia di Girifalco, che conquista un buon secondo posto avanti a Whiter Win. 1,16,7, tutto molto facile comunque per chi vince, 29,9 a chiudere in totale scioltezza. In percorso di testa quindi Garden Victory e Francesco Facci vincono questa terza prova all'Arcoveggio. Il training è quello di Eric Bondo per il signor Enrico Zalbo.